Leggende non si nasce. Si diventa. Nessuna scorciatoia per l'immortalità. Le leggende si guadagnano un costo nella storia. Una battaglia alla volta. La competizione è la loro sfida. La gloria la loro ricompensa. Diventano più forti dopo ogni vittoria. Più saggi dopo ogni sconfitta. Nessun destino è scritto. Ma chi ne sarà degno? Solo uno diventerà leggenda. A presto. A presto. A presto. Grazie a tutti